Perché qua oggi sì? Per la questione della legge sugli IPAB, che è un sacco di anni che è lì ferma e che non si fa niente, quindi è importante prendere qualche decisione anche a livello regionale. Pensionati, lavoratori del comparto, cittadini, sindacalisti si ritrovano ancora una volta in presidio davanti al Consiglio regionale per chiedere una riforma degli istituti pubblici di assistenza e beneficenza o case pubbliche di riposo, già peraltro prevista da una legge statale del lontano 2000. Con una popolazione sempre più anziana e magari anche non autosufficiente, si rinnova così la richiesta di mettere mano al settore. Un po' di più sensibilità nei confronti delle persone che hanno bisogno, insomma. Vedo che c'è un po' di non dico noncuranza, ma di superficialità sì, insomma. Se non si fa questa riforma si dà man bassa al far west del privato che consiste in una carenza di progettualità ma soprattutto una carenza di qualità dei servizi. Ormai da 10 anni non si aumentano le quote sanitarie per gli anziani nelle case di riposo e le case di riposo costano sempre di più, le case di riposo stanno diventando case di riposo per ricchi. La scena in Carelarga 22 marzo non è inedita, è la terza settimana che si forma un presidio in concomitanza con la seduta del Consiglio regionale. La riforma deve essere fatta, quindi noi continueremo a presidiare, non le so dire con che tempi, con che modi, ma le nostre azioni di presenza sul territorio per richiamare alla responsabilità il Consiglio regionale, questo sì, continuiamo a farlo. Questa volta però, alla fine, le porte di Palazzo Ferrofini si aprono davvero. Le apre Stefano Fracasso, capogruppo del Partito Democratico. Una delegazione dei manifestanti viene ascoltata dai gruppi consigliari di opposizione. Questo non fare sta favorendo i fondi immobiliari privati che di sicuro non offrono un servizio elevato nello standard, ma anzi estraggono da questa necessità e da questo bisogno sociale interessanti profitti per loro ma non per la comunità. Ringraziamo intanto i gruppi di minoranza che si faranno portavoce di queste istanze che nascono dai territori e ci auguriamo e speriamo che alla fine questa riforma arriverà anche con il contributo che abbiamo cercato di dare di proposte e di idee in tutto questo periodo.